Ma di che cosa mai dovremmo avere paura? Del potere? Delle minacce? Degli obblighi? Delle restrizioni? Se il flusso degli eventi è frutto della nostra collaborazione con il cielo, che cosa dobbiamo temere? Quando entriamo in quella via piccola e buia e ci sentiamo raggelare dentro e morire bene, questa è la prova dell'anima. E se ci lasciamo andare, scopriamo che non c'era nessun abisso, che non cadiamo da nessuna parte, che noi restiamo noi stessi, integri, intatti. Il cielo non ci abbandona mai, sta a noi ricordarlo. La paura prima ci scuote e poi ci paralizza. È solo la paura, il quibus da vincere. Essa è infatti nostra nemica e maestra e svanisce come la notte, quando abbiamo capito che era solo un esame di forza interiore, quella grande prova che ci sembrava impossibile. si fa un bel respiro e via. Il potere e tutti i nemici della vita e dell'uomo ci sfidano a non riconoscere questa semplice verità. finché gli diamo retta siamo prigionieri, schiavi in catene. Allora fermati, blocca il flusso di notizie, commenti, previsioni, ferma tutto. Osserva la tempesta, osserva e basta. In quel momento una parte di te resta nella tempesta e invece la parte che osserva ne è già fuori. Coltiva la parte che osserva, cercala, usala, amala, dalle spazio. Vedrai che il cielo verrà in tuo soccorso mentre agisci in questo modo. Io guardo ciò che accade. Cosa succede fuori? Cosa mi fa dentro? Dove lo sento? Nella pancia? Alla gola? Nella testa? Nelle mani? Nelle gambe? Nel respiro? Ecco. Guardo quello che accade e ne divento consapevole. Lo accetto come parte di me, come parte del gioco. Ora posso parlare con la parte di me che viene predata dagli eventi. Posso allenirla, consigliarla, accarezzarla, ammaestrarla. non dobbiamo fare altro che stare fermi e osservare. Osserveremo quella parte di noi che il vento impetuoso rapisce tanto spesso con sé e potremo piano piano a richiamarla dentro di noi, a collaborare, a osservare la tempesta che nel frattempo continuerà. in quel momento il sorriso ritorna in noi e la nostra vita cambia per sempre. appena sale in noi quel sorriso che non teme più nulla. La nostra libertà ci illumina il cammino e tutto quello che ci può ostacolare sappiamo già come affrontarlo. abbiamo già vinto come dice il mio caro amico Shakespeare ma quando in questo umore sto annegando ecco che tu compari e il mio destino come all'odola all'alba va sfrecciando dal buio suolo a un cielo che è divino penso al tuo amore e sono immensamente ricco e al confronto un re sembra un pezzente buone cose a tutti